Allora, ciao everyone, ciao a tutti e benvenuti anche stasera per una sessione di acquerello live. So, siamo in leggero anticipo, aspettiamo che si colleghi qualcuno e poi partiamo. Siamo in leggero anticipo. We are a little bit early. Now it's 9 o'clock sharp. Ecco qua. Benvenuta Maurizia, buonasera. Sei la prima. Adesso aspettiamo un attimo che si colleghino anche gli altri e poi partiamo. Spero che a casa abbiate tutto pronto, nel mentre che diciamo, si collegano anche gli altri, facciamo un breve riassuntino di quello che andremo a fare stasera. So, hi everyone, welcome back to my channel. So tonight we're going to play into Lighthouse and while we are waiting for the other people to connect, we are going to do a quick recap of what we are going to play tonight. Ciao Laura, buonasera a tutti. Grazie per essere passata per un saluto, fa davvero tanto tanto piacere. Allora, stasera dipingeremo un faro. Sapete che io adoro dipingere i fari perché sono delle strutture un po' simboliche, così imponenti, che sfidano il mare. Quindi stasera proviamo a fare un faro con dei colori un po' diversi, con queste tinte un po' sul viola, che è di solito un colore che viene magari usato insomma un po' con qualche difficoltà all'interno dei paesaggi. So tonight we're going to paint a lighthouse and the main characteristics of this watercolor is the fact that we're going to use a little bit of violet, which is a color that it's not so easy to use when you have to paint landscape. So at least you use it for clouds or maybe for shadows, but not for example, in other ways. And we're going to create a special palette to use this color as well. Vedremo quindi come armonizzare, come creare una palette un po' più tendente al viola rispetto al solito, che comunque conferisce al paesaggio particolari caratteristiche. Allora, come avevamo detto, il disegno preparatorio era molto molto semplice. Abbiamo una linea dell'orizzonte che è l'unica cosa, diciamo, che dobbiamo rispettare per avere dritta. Abbiamo mascherato il nostro faro e anche la casetta. The drawing is very very simple. You have to mask out the lighthouse, leaving also this part very covered with the masking fluid because we want it to be light, and you have to mask out also the small house.
near the lighthouse itself. All the rest can be done easily without the use of masking fluid, and the only thing that you need to keep sharp is the horizon line. A questo punto direi che possiamo partire per iniziare a mescolare i colori. Cominciamo a guardare i colori del cielo. So let's start to see the colors of the sky. What colors are we going to use? Che colori utilizzeremo? Sicuramente del blu oltremare, come vedete nella parte più in alto del cielo. Questo sempre perché la parte più alta, diciamo, è più scura e ci serve per aumentare la profondità e avere una maggiore prospettiva aerea. So you know that the upper part of the sky usually it's darker because it helps with aerial perspective and it gives you us a greater sense of depth. That is why we are going to use not only ultramarine blue, but also mineral violet. Il mio violetto minerale è un violetto che poi vi farò vedere. È particolarmente brillante, ma non eccessivamente scuro. Utilizzeremo poi anche giallo di Napoli nella sua variante tendente al rosa. Eccola arrivata anche Armida. Buonasera, eccoci qua. Stiamo proprio partendo, siamo all'inizio, stiamo raccontando che colori andrò ad utilizzare, quindi ho detto semplicemente un blu oltremare mescolato al violetto minerale, per quest'altra tinta rosata invece abbiamo un giallo di Napoli tendente al rosa. So for these clouds, pinky clouds, we are going to use a Napoli yellow, more on the pinky tone, which is very nice to separate, I mean, the darkest part with the more soft and lighter part of the sky. Una tinta che diciamo, si amalgama molto bene con la parte. Eccola, buonasera anche a Marisa, benvenuta. Siamo ancora ai colori, quindi poi insomma, voi che avete fatto il corso con me sapete bene o male tutto sulla mia paletta, quindi non ho più segreti. Quindi blu oltremare con violetto minerale, poi useremo del giallo di Napoli tendente a rosa che andremo un pochino a sporcare con della terra di Siena bruciata. Abbiamo del blu ftalo, we are going to use also ftalo blue because it's a very bright color, mineral violet again. E poi andremo ad utilizzare un pochino di terra di Siena bruciata. We're going to use burnt sienna, not only for the part of the lighthouse, but also for the grass, the greenery, per la parte relativa alle aree verdi. Useremo della terra di Siena naturale, della terra di Siena bruciata, del verde vescica e forse anche un pochino di terra d'ombra bruciata per queste parti più scure. So for the greenery we're going to use soft green, raw and burnt sienna, burnt umber, just a teeny tiny bit. And for this very dark shade of the roof of the house, per la parte invece del tetto della casa, andremo ad utilizzare una miscela che è fatta con ftalo blu e terra d'ombra bruciata. So in this case we're going to use phthalo blue and oh, what else? Burnt umber together. And then we are going to use also a bit of cerulean blue. Se ce l'avete, useremo anche del blu ceruleo, ma altrimenti possiamo utilizzare del blu phthalo molto molto diluito e della lacca di geranio per dare un pochino questa sfumatura un po' più fucsia, diciamo, anche qui molto molto diluita e solo in accenno. I'll be using also a hint of geranium lake, which is not necessary. You can do away with that if you don't have it. So now that we talked about all the colors, let's start to mix in the colors of for the sky. Cominciamo a mescolare i colori del cielo, quindi blu oltremare. Adesso mi sposto qua in modo tale che non ci sia la luce, a cui andiamo ad aggiungere il nostro
violetto minerale. Come vedete, il mio è estremamente potente, per cui ne basterebbe una goccia. Io ho un po' esagerato, ne ho messo troppo. So it's a very strong color. Don't exaggerate as I did. Just use a drop, a teeny tiny bit of that, because you see, you obtain a very deep and saturated color. Come vedete, vi dà delle tinte che sono molto sature, molto, molto belle, ma bisogna fare insomma molta molta attenzione. Qui sto preparando il mio blu talo. E poi andiamo a preparare anche il nostro rosa per il cielo, a cui andiamo ad aggiungere proprio una puntina, ma proprio microscopica, di terra di siena bruciata. So, phthalo blue, and here we have, sorry, this is too much also, burnt sienna is very powerful, so use a very teeny tiny bit. Giallo di Napoli per ottenere questa tinta giallina rosata, insomma, che abbiamo un po' sul pesca salmone. E poi direi che non abbiamo nient'altro di fondamentale. Come vi dicevo, potremmo utilizzare del blu ceruleo se vogliamo, ma come vedete è molto molto simile alla qua, blu ceruleo è molto simile al blu talo diluito, almeno quello che ho io, per cui possiamo anche utilizzare solo un pochino di blu phthalo molto diluito sulla parte bassa e possiamo cavarcela anche senza averlo come colore. Allora, a questo punto andiamo a bagnare il fondo perché il nostro cielo sarà quasi tutto bagnato su bagnato. E utilizziamo dell'acqua pulita. E andiamo a bagnare in maniera anche più o meno regolare. Oh, buonasera anche a Elena. Mi raccomando, attenzione alla linea dell'orizzonte. So be careful to the horizon line. You have to use the sharp point of your brush because we don't want any color to go underneath. Allora, dobbiamo assolutamente fare attenzione a non far cadere dell'acqua sotto, perché è una cosa che non vogliamo. A questo punto prendiamo il nostro pennello, braccino alla mano, andiamo a inserire le nostre nuvole. So let's put in the color and we're going to create the shapes for the clouds. Oh, c'è anche Michela, buonasera. So, scusate se non leggo esattamente in tempo reale, ma dipingo, leggo che qui vi recupero. So we're going to add also a bit of ultramarine blue again, because I want to be darker. Allora, ho messo un altro pochino di blu oltremare perché voglio che sia un pochino più scura questa zona. Qui andiamo a sporcare con il nostro blu talo, poi lasciamo un pochino di bianco. We're going to leave a bit of the white space and then let's go in with a pinkish tone. Usiamo questo tono rosato. Ci mettiamo anche un punto pochino pochino di viola, usate la punta del pennello. Let's drop in also a bit of this violet. Use the tip of your brush so that you get a softer and thinner result, because we don't want to have very big streaks. Vogliamo qualcosa di molto molto leggero, molto soft. Qua inseriamo di nuovo il blu talo, il blu ceruleo diluito,
Here we go. You can't move the paper. Ecco, stasera c'è anche Francesca. Grazie comunque per essere passata. Poi la live, sapete, resta salvata, per cui se la perdete c'è comunque possibilità di recuperarla, eh. Allora, adesso mettiamo pochissimo colore nella parte qui in basso. Let's put in very, very light color here in the lower part, because I don't want it to be white, but very, very. Light. Allora, non vogliamo che rimanga bianca questa parte, ma andiamo comunque a sporcare. Ci mettiamo un pochino di rosa. Now we're going to drop in some pinky clouds here and here. Use the tip of your brush. Usate la punta del pennello. E poi andiamo a inserire anche le nuvole più scure. Now let's drop in the dark clouds. Cambio pennello, ne prendo uno più piccolo. Now I'm using a smaller brush because I want to paint the very fine clouds towards the horizon. Le nuvole sull'orizzonte sono più basse, sono più piccole. Qua andiamo a rinforzare un pochino le nuvole. La carta si sta già quasi asciugando, bisogna fare in fretta. So if your paper is drying like mine, you have to work very, very quickly. And now we can soften, encourage the softening. So cerchiamo di amalgamarle, mescolarle bene, facciamo un po' scivolare il nostro colore sulla carta in modo tale che non restino segni troppo brutti. Ok. Direi che per il cielo ci possiamo fermare. So now with the sky we are done. So, let's look at the sea. Adesso vediamo il discorso del mare. E allora, per il mare, come vi ho detto prima, possiamo andare a inserire un pochino di questo colore che è una lacca di geranio, ma scusate, sì, una lacca di geranio che andiamo a mescolare sempre con il nostro violetto minerale, ma possiamo lasciare anche, cioè, più che altro ci servirà per diluire un po' il colore. Allora, per evitare che il cielo, diciamo che il mare risalga verso il cielo, incliniamo leggermente la nostra tavola, ma non è indispensabile inclinarla molto. Insomma, c'è un stemperino adesso, la prima cosa che ho trovato. E dobbiamo andare, allora useremo lo stesso colore blu oltremare e
violetto minerale, insomma, o violetto cobalto che avete, che avevamo usato per il cielo, proprio per avere un'uniformità di colore. La parte veramente vicino all'orizzonte la faremo con il nostro blu ultramare puro. So now we're going to put in the colors for the sea. What we're going to do is to use the same color that we used in the sky to have a very uniform palette. So it will be the mixture of French ultramarine and mineral violet or cobalt violet, whatever you're using. You can mix also a bit of mineral violet with geranium leg just to have a softer color to mix in for the water. And we are going to trace the horizon line using French ultramarine as it is. I'm abiding a little time because I want it to be dry. Allora, io adesso sto un po' chiacchierando. Perché voglio un attimo aspettare che il cielo si asciughi e perché non voglio che il mio blu vada a finirmi nel cielo. Quindi mi raccomando, se a casa non è perfettamente asciutto, aspettate prima di fare questo passaggio. Voi sapete che qua in diretta non abbiamo tantissimo tempo. Però partiamo. Uso un pennello sottile. E vado pianino perché voglio che la riga, diciamo, sia dritta, perché l'orizzonte purtroppo deve avere una riga dritta. So I'm going very, very slowly with a very fine brush because I want the horizon line to be absolutely straight. And then I'm putting in water. And please, if your paper, if the sky is still wet, please wait before doing this and putting the horizon line only when the sky is totally, totally dry. Then let's go in with our violet color. Possiamo tranquillamente mettere dentro il nostro colore dell'acqua. Procediamo un po' chiarendo. Possiamo aumentare la quantità di viola. Now we're going to increase the percentage of mineral violet in our water as we come along and we come near to the house. Okay, here we go. And if you have the geranium lake, but it's not necessary, you can drop in a bit of the lighter shade. E quindi possiamo inserire un pochino, diciamo, della tinta più chiara. Now, as we are approaching the foreground, we are going to leave this very light because it will be covered by bushes coming out. Allora, qua lasciamo questa zona un po', come dire, irrisolta, non dipinta, perché poi ci saranno gli arbusti che non ho voluto mascherare per avere un effetto più soffice. Lo sto un po' scurendo, perché poi asciugandosi diventerà più chiaro. I'm putting a bit more color because when once dried it will be very very light and I don't know if I like that. I like it to be a bit more defined to give this sense of depth, but you have to check out what's happening on your paper. So if it's everything is okay, you don't need to do this. Controllate però quello che succede sul vostro foglio, perché se non, cioè magari voi non ne avete bisogno. E poi con un pennello molto piccolo rifaccio sempre la mia miscela di blu e violetto. Now I'm
Mixing again. Ultramarine blue and mirror violet. And I have a slightly thicker composition. So una miscela appena più densa rispetto a quella che avevo prima. E vado a inserire un po' quello che sarà poi il mio movimento dell'acqua. Appena appena. Poi andremo a riprenderlo con qualche riga di dettaglio successivamente. Ok, so now we can mix the colors for the grass and the lower part. Allora, nel mentre che qua asciuga un pochino, possiamo incominciare a mescolare i colori dell'erba. Cleaning the palette from the colors I'm not using anymore. Puliamo un attimo i colori della palette. Se mi fermo un attimo mentre che asciuga, così leggo anche cosa mi avete scritto. Ok, ah, Michela dice il luce ruleo e il cobalto sono i miei preferiti, il blu in assoluto. Sì, il blu penso che siano dei colori che hanno delle qualità straordinarie dal punto di vista della palette, non solo perché ci permettono di avere grande possibilità espressiva, ma anche perché granulano e quindi danno delle texture che sono davvero straordinarie, che vanno ad impreziosire il cielo, insomma, piuttosto che le nuvole e anche l'acqua, quindi sono in alcuni casi veramente insostituibili. Io so, sapete che sono un po' fissata con il blu cobalto, che per me è un po' il colore che dà il passo a tutte le linee di colori che testo. E Sarah, we were saying that blues are the most beautiful colors of the palette. I mean, I love blues and because they granulate and they are very, they can be very rich, very deep. They really create the atmosphere. And I'm keen on cold blue, and that's the first color that I buy in every brand because if I like the cold blue, I mean, it gives me the feeling of the brand of colors. Usually, if I find a very good cobalt blue that I like, I usually like also the rest of the colors that I use of the same brand. A questo punto, direi che possiamo partire. Grazie, Elena, è troppo carina. Guarda, stavo giusto guardando il cielo, che per esempio qua potevo aggiungere un pochino di viola per dare un po' più di profondità alla nuvola. Ormai è andata perché il cielo è asciutto, ma non è detto che magari domani non ribagni il cielo a mio rischio e pericolo per aggiungerla, e voi a casa non fatelo. Allora, prepariamo un po' il colore di fondo. Qui è principalmente della terra di Siena bruciata. Io sto usando un'ocra gialla, so we are going to paint also the foreground just because before painting the lighthouse, I am trying to put in as much things as I will have as I can because I don't want to use the hair dryer, and so I'm trying to complete everything and giving the sky and the sea time to dry naturally. Ora, perché stiamo un po' perdendo tempo? Non vorrei utilizzare l'asciugacapelli, o comunque insomma lo utilizzerò, però nel mentre sulla carta sta avvenendo la magia, quindi andiamo a mettere dentro anche la parte del primo piano, in modo tale, diciamo, da andare poi ad utilizzare il foam per accelerare il processo di asciugatura, quando comunque sulla carta si sarà già un po' formato il miracolo. E si sarà già sistemato un po' tutto il colore sedimentando sulla carta in maniera corretta. So I'm using yellow ochre, or you can use also a raw sienna if you like it. I have this is my raw sienna, which is a bit orange, and I really love this color because it's very warm.
Now we're going to use also burnt umber, as I told you before. We are going to use sap green, okay? And now we are going to, so the board is already on a tilt, but I want to tilt it more. Allora, io inclino ulteriormente la mia tavola perché voglio proprio che la parte, diciamo, che vado ad inserire adesso non mi risalga troppo verso il mare. Bagno questa parte perché voglio delle superfici soffici e poi bagno sotto, ma sotto mi preoccupa di meno, quindi andiamo a mettere dentro del verde. I'm putting in my sap green and I'm keeping it a bit at distance. Mi tengo un po' distante perché voglio delle superfici morbide. I want soft shapes. I don't want it to be very hard or harsh at all. Okay. Qua in ogni caso dopo lo riprenderemo, eh. In any way, we can put in also the color and come over even later. Ne ho messa un po' troppa, eh. Come vedete, i colori che sono di una potenza impressionante, per cui ne basta una goccia. Sto lasciando che si mescolino più o meno liberamente sul foglio per creare, insomma, del movimento. E lo sto anche prelevando puro dal godè, perché sapete che poi una volta lavorando bagnato su bagnato, una volta asciutto, si schiarisce molto. E invece voglio che il mio colore rimanga brillante, per cui, visto che ce lo possiamo permettere perché è un bagnato su bagnato, diciamo, e stiamo creando dell'erba, quindi insomma qualcosa che ha di suo un movimento non preciso, voglio cercare di creare delle orme, diciamo, delle strutture soffici senza che ci sia, come dire, in modo che insomma si formino strutture soffici in maniera molto libera, senza troppe strutture. Allora, se ci sembra un po' troppo chiaro, sto andando ad aggiungere la mia terra d'ombra bruciata al violetto che avevo creato prima. Vedete che abbiamo questo marrone più scuro. So if the color, we are using the colors freely and I'm picking also them directly from the half fan, because I want them to be very saturated and I don't want them to fade too much once my watercolor has dried. And if you think that the burnt umber is a bit too light, you can use it. You can mix your burnt umber with the violets we prepared before, and you'll get this beautiful earthy tone, which is darker and which is can be very I mean very useful to get the darker values. Cosa dice Armida? Lì ho messo il liquido di mascheratura. Dove lì? Nella parte qui in basso? Andava bene lo stesso, eh. Io non l'ho voluta mettere, ma non è un problema. Se avete messo del liquido di mascheratura, potete poi tranquillamente fare questa parte in un secondo tempo. Io non l'ho messa, diciamo, per esigenze un po' della diretta.
Però a questo punto direi che proviamo a vedere se il cielo è asciutto, proviamo a vedere se riusciamo a togliere la prima parte del liquido di mascheratura senza andare a sporcare la parte sotto e vedere se riusciamo a fare la prima parte del faro. So now I'm removing my masking fluid because the sky is already dry. But I don't want to smudge anything else, so I need to be very, very, very careful. Okay? Mi fermo qua. We'll stop here because I don't want to smudge anything else. So let's see about the colors. Guardiamo che colori abbiamo utilizzato. Allora, questo colore è un colore scurissimo che è dato da del blu talo con la terra d'ombra bruciata. Stiamo cercando di restare in palette, quindi anche per i colori scuri che di solito diciamo, vengono li realizzo con delle combinazioni diverse. Mi piaceva farvi vedere come è possibile ottenere questo grigio così particolare proprio partendo da due colori che abbiamo già in palette, che sono proprio il nostro blu talo e la terra d'ombra che abbiamo comunque utilizzato. Quindi questo ci darà una maggiore armonia dal punto di vista proprio del risultato finale. So, to get this very dark gray, I'm using Tall Blue and Burnt Umber because we want to keep the palette as tight as possible. So we are not going to use a lot of colors. We are going to have a more harmonious result. And the main thing is that we are going to use also very, this is not a very common combination of colors, but it's something useful to know so that you can have it in your range of mixes. And have it and to use it when you need it. So let's mix the color. We have tall blue and burnt umber. So here we have it. Guardatelo com'è bello questo colore, con un grigio molto particolare, sembra un po', anche se volete un po' verde, un po', ma è un colore un po' particolare, comunque con il mare ci sta. Ovviamente usiamo il nostro pennello più piccolo. Attenzione perché sotto è ancora bagnato, quindi io cercherò di non appoggiare la mano sopra il cielo, sopra il mare. Be careful because you know it's alive, so I'm trying to paint without using the hair dryer, without waiting for the painting to be completely dry. But if you need, please stop. Wait until it is totally dry and then go in. Otherwise, you have to be very careful because you don't want to smudge what you already painted. So let's put in the roof of the tower. I'm using a very fine brush. It's very precise. Questo pennello che sto usando io è molto molto preciso, eh. And now we are going to use clean water. And we want darker shade here. Ci mettiamo un pochino del nostro violetto nella parte di destra perché sarà la parte in ombra. Adesso mettiamo dentro il pennone. Cerchiamo di disegnarlo qui, non sono bravissima, mano libera, però insomma, cercate di essere precisi. Poi andiamo a prendere la nostra terra di siena bruciata. Now we're going to take our burnt sienna.
And we're going to paint this structure. So dipingiamo questa struttura centrale. Allora, qua forse potrei usare anche il pennellino appena più grande. Allora, la mia terra di Siena è la terra di Siena, ovviamente, di Renaissance. Sapete che, insomma, mi piacciono molto i loro colori. È una terra di Siena che tende al rosso. Voi potete usare, se non ce l'avete, un'ocra rossa o insomma, un altro colore che preferite, che abbia, oppure semplicemente una terra di Siena naturale, scusate, una terra di Siena bruciata che abbia la sua classica tonalità più scura, cioè verso il marrone, non c'è assolutamente niente di male. Questo qua mettiamo dentro questa parte. Now you have to be patient because you should work while it has totally dry. Anyway, let's try to be careful and put in all of the structure without disturbing the paint. Allora, vediamo di non andare a disturbare quello che abbiamo già dipinto. Ok, qua ci fermiamo. Poi qua sotto, allora, anche per l'ombra, allora, adesso aspettiamo un attimo, che leggo in ritardo. Allora, nel mentre che si asciuga un attimo qui, vediamo cosa scrive Armida, dice. Ricordo di mascheratura ho risolto, mi sono persa i colori del faro. Allora, per i colori del faro abbiamo detto che la parte della... Scusate, gli occhiali, adesso vi faccio vedere. Allora, la parte in alto è data da questo grigio che è dato dal blu talo con della terra di Siena bruciata. E si ottiene questo grigio che è un grigio scurissimo, un grigio un po' insolito, però scusate, non con della terra di Siena bruciata, ma con della terra d'ombra bruciata. È un colore un po' particolare che comunque rimane in palette ed è una miscela che magari insomma, non è così nota, ma si può comunque, diciamo, può essere utile per lavorare con un mix di colori che non è quello classico. E può essere comunque, diciamo, un colore scuro che anche quando stiamo magari dipingendo dell'acqua ci può venire in aiuto. Poi abbiamo messo dentro un pochino di ombra nella parte laterale utilizzando il violetto che c'era già. E adesso andiamo a inserire i dettagli. Qui si è asciugato, quindi possiamo scendere fino a qua. Poi abbiamo i nostri. Maniglioni qua. La parte dell'ombra. Ok, qui anche c'è una parte in ombra per cui andiamo a bagnare un pochino, ci mettiamo un po' del viola. So this part is in shade, so we are going to put in a bit of violet. There we go. And now let's see. Ok. Andiamo a togliere.
Allora, il rosa che ho usato per le nuvole, allora adesso ok, intanto che aspettiamo che si asciughi del tutto, allora levo un attimo il liquido di mascheratura, poi rispondo a Elena. Qua è asciutto, mi raccomando, controllate che sia asciutto, prima di togliere il liquido di mascheratura. So, this is what I really need to do. You have to check that the masking. Everything is dry before removing the masking fluid. Okay. Okay, so now I have smudged the color. Aspettate un attimo che pulisco qua. Mi è scappata una ditata. Ok. Allora, il rosa che abbiamo utilizzato per le nuvole è un rosa molto semplice da realizzare. Allora, io ho utilizzato un giallo di Napoli tendente a rosa, che è questo, a cui poi ho aggiunto una puntina della mia terra di Siena bruciata. Potrebbe andare bene anche già un giallo di Napoli così com'è. Io diciamo l'ho sporcato per scaldarlo un attimo con della terra di Siena bruciata perché è una combinazione di colori che mi piace molto, ma potresti anche usare semplicemente appunto del giallo di Napoli da solo oppure mettere anche una puntina di rosso vermiglione. Se non c'è diciamo, se la tua terra di Siena bruciata vira al marrone, la mia è molto rossastra, per cui è una terra di Siena molto calda. Se non c'è, comunque non è un problema, cioè si può utilizzare anche un'altra tinta, insomma, appunto mettendo un pochino di rosso vermiglione si ottiene lo stesso rosa. Ok, qua stiamo cercando di sistemare l'ombra. Qui puliamo un attimo. Allora, vedete che qua non sono andata molto dritta. So this is not a very good thing because I must put my lighthouse not perfectly. Anyway, I'm trying to make away with this, putting it. Cerchiamo di fare un po' quello che si chiama pittura al negativo. E adesso andiamo a sfumare bene. Trying to do a bit of negative painting. Anyway. I'm now wetting all over again, otherwise I will get a harsh line, which is not something that I don't want. Bisogna ribagnare tutto di nuovo perché sennò ci viene una riga dritta, che è una cosa che noi non vogliamo. E anche qua bisogna fare molta molta attenzione, eh. Be very careful while doing this because you don't want to lift away what you have already painted and because you don't want to ruin what you have underneath. Allora, qua anche qui bisogna stare molto attenti perché non vogliamo né rovinare quello che c'era sotto né andare a portare via quello che invece abbiamo già dipinto in maniera corretta. Purtroppo il liquido di mascheratura è di grande aiuto. Ma se non si sta più che attenti, a volte poi dà dei problemi. So be careful when you use the masking fluid because you have to be very precise, otherwise you can get results like this one that are wanted and you can correct them as we have just done, but you need to be you know, you need to be careful. Because you have to consider that the correction is not just
a teeny tiny bit, but it's something that it's involving also the part which are near, so you have to write everything. Ok, allora adesso dovremmo aspettare un attimo che qui si asciughi, nel mentre vi spiego che cosa andiamo a fare adesso. Allora, sicuramente andiamo a mettere dentro la parte del faro di destra, che è la parte in ombra. Quindi andremo a mettere l'ombra, che è dritta. E poi andremo a mettere le rifiniture. Quindi, nel mentre che poi si asciuga l'ombra, andremo a sistemare anche la casetta e andremo a mettere dentro poi anche le piccole, diciamo, righe che ci creano il movimento dell'onda. Ma non ci manca molto, diciamo, è solo un'operazione di pazienza e di andare a lavorare con un pochino, diciamo, di dettaglio. Per il colore dell'ombra, vedete, abbiamo una parte rosata che riflette il cielo e poi abbiamo invece il nostro solito violetto che abbiamo utilizzato, che va benissimo anche per la parte in ombra e che useremo poi anche per le ombre della casetta. So now we are going to put in the shadows and we are going to use the same color that we use also for the sea and also the pink color that we had and that I didn't I have cleaned my palette, so I'm going to mix them that again. And then we are going to put in the small house with the shadows, which is not very complicated. We have just to be precise. So let's mix a bit of pink again. Facciamo un pochino di rosa. Ecco qua. Pennello un po' più grande. Cosa più importante qui è essere precisi. Vado ad aggiungere del blu, perché voglio che l'ombra sia un po' più blu. Allora, qui c'è una parte. I want it to be bluer. Okay, anyway, I can leave that after in a second time. E poi prendiamo il nostro rosa. Lo andiamo a mettere qua, alla base. È più chiaro. Possiamo prendere un pochino di blu. I'm going to take a bit of blue. Too much, too dark. E poi lo andiamo a sfumare bene, eh? Ok, let's lift a bit of color out. Questo qua lo sto schiarendo un attimo. Magari sul vostro foglio non è necessario, è proprio solo vicino al contorno per non avere una macchia uniforme tra l'ombra del faro. Il mare.
Ecco qui. Adesso poi vediamo eventualmente se riprenderlo. Allora, nel mentre che riasciuga, ci occupiamo della casetta. Ciao, Blu. And burnt umber. Allora, sistemiamo il tetto. Poi ci mettiamo dentro i comignoli. Poi avremmo. Beh, dunque, col tetto potevo venire un po' più in avanti. Here we go. Poi facciamo le due finestre. Let's put in the windows. I'm not reading anymore. Non vi sono, sto leggendo. Ci sono delle altre domande? Mi sembra di no, però. Mettiamo anche la porta. C'è il pluviale. Ok. Poi avremmo due. Anche i comignoli qui. We have the chimneys. Everything. Ok. Now. Bit of negative painting also here. So andiamo sopra a sistemare il contorno della casetta anche qua. Che il muro deve essere dritto. Andiamo a sfumare. Tamponiamo. Se n'è ancora asciutto. Allora, neanche qua. Qua sì, però. Vediamo se si può mettere la struttura di supporto del faro. Allora, intanto facciamo la riga. Sì. Il mio è asciutto lavorabile, spero anche il vostro. Semmai. Is workable. If yours it's not, please be patient and wait until it's totally dry. Okay.
Sto riprendendo il dettaglio qua, ma magari sul vostro non c'è bisogno. Now I'm putting a bit of more color, but maybe you don't need that because yours it's already okay. Now, what we can do? We can put in the shadow here. Allora, se è asciutto, possiamo mettere le ombre qua. Allora, per l'ombra dovremmo usare questo colore molto molto diluito. Se no non c'è stacco tonale. Allora, qua. Vedete dentro un pochino più di blu. Anche questa parte è tutta in ombra. E poi abbiamo l'ombra anche qua. Il problema grosso è che il faro, l'ombra del faro ha più o meno la stessa intensità del mare che c'è dietro, ma adesso poi lo sistemiamo, probabilmente lo renderemo più scuro. Allora, qua la parte che c'è qui. This part is you have the light that hits exactly this area, so we don't see a perfect line, but we see it in bits and pieces. Allora, siccome la luce è molto forte su questa parte del faro, non vediamo una linea precisa, la vediamo interrotta, quindi cercheremo di dipingerla interrotta così com'è. Ok, qua potremmo anche inserire la finestrella che è più o meno a questa altezza. Now I will put in the small window. Ok. Abbiamo quasi finito, mettiamo un pochino di filini d'erba qua sulla nostra casa. Metteremo anche un po' gialli, perché davanti il cespuglio è giallo. Andiamo a sistemare un po' il basamento del faro. Se volete aggiungere un po' di movimento lo potete fare con del lavoro a pennello asciutto. Ok, so I was saying I made a bit of mistake because the shadow and the sea have more or less the same tonal value, which is something that shouldn't have happened. So what I'm going to do now, we have to wait for it to be fully dry. So let's put in the details in the sea. Allora adesso aspettiamo che si asciughi prima di andare a correggere aumentando l'intensità, mettendo un pochino di dettagli per dare movimento al mare. Il mare è molto lontano, quindi ci basterà inserire con il nostro pennello un pochino di movimento per dare l'idea delle onde senza andare ad esagerare. Dobbiamo pensare di creare il movimento dell'onda. Usiamo un pennello sottile, ma solo diciamo per cercare di descriverlo all'occhio dell'osservatore, ma poi sarà lui a completare tutto quello che manca. Noi glielo dobbiamo soltanto suggerire.
So we are going to create these very soft fine lines because we want to give the idea of the movements of the waves, but we are not going to put in every single wave because it's just a suggestion. That will be the viewer's eye that will complete everything that's missing because it's an impression and it's not something, it's not a picture, I mean. Okay, so let's see if we can try to correct this mistake. Allora, vediamo se riesco a correggere l'errore. È il bello della diretta. Allora, adesso prendiamo un pennello. Andiamo a tirare. Okay, let's put in the last shadow which is under here. Mettiamo anche l'ultima ombra qui sotto. E poi abbiamo finito. And now we have finished. And if you want, you can put in some more details. You can go on with this, for example, putting in some bushes here or give some more details. Yeah. Potreste aumentare il grado di dettaglio inserendo dei ciuffi di erba per aumentare un po' anche la... Scusate, ho sbattuto contro la webcam con la profondità di campo, aumentando il grado di dettaglio in primo piano. Ma non è una cosa obbligatoria e anzi possiamo lasciare anche molto all'atmosfera, diciamo, del dipinto, il colore del dipinto, a lasciare molto alla libera interpretazione dell'occhio del nostro osservatore. Ci sono domande? As I was saying, probably didn't translate. You can add some more details as much as you want, but it's not necessary because to me you have to leave something to the viewer's imagination. So you can put in grass, greenery, you can go on with some other details, but to me we are done because it's finished and because it's more about the atmosphere and the impression. And I think that despite the little mistake that I did, and I should have thought about that while I was painting, but I was more concentrating on the fact that I wanted a very saturated color. So the next time that you do this, you can keep it lighter. Otherwise, I'll show you how you can correct a mistake like that. And I really like the overall atmosphere. So it's very serene and quiet, and I think that this is very easy to do. Armida chiede il colore del faro. Quale colore? Abbiamo usato il colore lo stesso rosa delle nuvole per questa parte molto chiara, che è la parte in ombra, diciamo che riflette è la parte più leggera vicina alla, diciamo, quella che prende maggiormente luce, riflette il colore del cielo. E poi abbiamo messo nel faro lo stesso colore violaceo che abbiamo usato, quindi una miscela di blu oltremare e di violetto minerale o blu cobalto o cobalto violetto che potreste avere, caricandola più sul blu. Altrimenti, diciamo, avrei dovuto tenere un pochino più scarica la parte del cielo, scusate, del mare dietro e tenerla più leggera per mettere in risalto il faro, ma basta scurirlo e si risolve. Ci sono altre domande? Adesso poi si possono anche riprendere i dettagli.
vedete, si asciuga. So once it dries, not all the details are perfectly dark as I want, so you have to go back to them. Non leggo altre domande, quindi direi che se è tutto chiaro. Io vi ringrazio per aver dipinto con me. Vi aspetto alla prossima live. So, as I don't see any other questions, I think that it's everything. So, thank you so much for painting with me. And if you enjoy this kind of content, leave me a like, subscribe to this channel, and activate the bell. Grazie Michela, grazie tantissimo per aver partecipato. Buona serata anche a voi. Un'altra cosa, insomma, se provate a rifarlo, poi taggatemi che così vengo a vedere che cosa avete fatto. Insomma, sapete che mi fa sempre tantissimo piacere. So if you try to paint this light, the lighthouse with me, and you have Instagram, please tag me so that I can come and see what you did, and so I can comment or share it in my stories. Ciao a tutte e a tutti e buona serata. Bye bye, see you the next time.